... Fratelli della congrega, l'occasione molto importante oggi ricorderemo Rocky V avete visto bene? sono due sigarette che stuzzico aspiro mentre tu per combattere il nervosismo continui ad assumere le aspirine sono un uomo che ha due occhi un naso, una bocca che esige la simmetria del volto quindi essendo essendo allineate le orecchie a centrare i due bulbi i due oculari bisogna fumare anche da soli per non incenerirsi e pur sdoppiarsi e pur sdoppiarsi quando mi guardi cerchi dentro di me una risposta che gira nel vuoto ora che è tardi che futuro non c'è l'isolamento risulta forzato è diventato parte di me io sono parte di lui e lungo il fuoco dei giorni dipendeva da te lasciare accesa la luce del sole durante le partenze ritorni il punto fermo quale per sopportare le troppe parole e cambiano le frasi però nel mio silenzio ci sto l'amore è un attimo da vivere davvero amore ed abitudine e quell'attimo sincero una persona che scende già lontana da me che sto partendo da qui dopo i rimpianti qualcun altro verrà c'è una ferita che cerca il dottore la voglia di guardare davanti che domani sarà e le comparse diventano tue e cambierò le facce vero di stati danni morirò l'amore è un attimo che piano rincorreva attivi di vita che la mente confondeva e che l'amore si prende lo conserva per sé però non passa da qui è un attimo E che cambieranno le facce però, gli stati d'animo no. L'amore è un attimo da vivere, davvero amore è d'abitudine, quell'attimo sincero. E chi l'amore pretende è già lontano da me, che sto scappando da qui. E quando il freddo mi springe nel silenzio che c'è, quegli occhi stanchi mi punto verso il cielo. E che cambieranno le facce però, gli stati d'animo no. E che cambieranno le facce però, nel mio silenzio ci sto. E che cambieranno le facce però, gli stati d'animo no. E che cambieranno le facce però, gli stati d'animo no. Di già met un toile, di già met? Grazie a tutti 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 Grazie a tutti